basta andata gocciola ha bevuto ha bevuto è andata attuffato attuffato è andata nel fiume è andata sotto è andata nell'acqua e c'è due bozze profonde uno annegato c'è e si ma qua anche lui è già negato cioè va bene che non vi è simpatico ma perché dovete buttarlo nell'acqua ha preso il pesce scusa no perché sotto ci sono i pisciolini era un po' che non ne vedevo più annegati ah è uscito da te cince che cosa cince uscito da te ha negato ha negato il beta Allora Vi taglio la maglietta Dove hai messo i piedi? Nelle cazzatine? Nelle cazzatine, zona di merda Nel senso che niente difficile ma ticciula Ticciula i piedi, cazzo Dai selvatico Bravo Bravo, hai fatto un bel passaggio però lì Ci sta dentro perché lui ha girato Bravo, così Se c'erano le piante no perché trova il manubrio Ma se sono tagliati ci si passa Ma sono queste dove fai gli punti? Perchè è uscito così? Pensano già a contrario Bravo Bene lì eh, così Piano No Esci Ci passi fuori Di qua Ci è passato lui No, sei andato troppo veloce Già in partenza Bravo Bravo, lento è lì Vai piano Sei sopra il sasso Secondo me è meglio sopra Perché se tu stai sotto Il momento che tu l'allarghi È vero che fai meglio questa Ma vedi che poi non l'ha più Se invece la tagli diritta Fai questa Fuori senza più mettere piedi Sembra una stupida Risparmi un piede lì eh Che tu ne lasci in giro A cazzo così Piano eh Scendi piano da lì Pianino Piano Bravo Lasciala correre adesso eh Lasciala correre un po' Bravo Bravo Una volta eh Una volta ancora Dopo contrario E dopo a casa tutti Andre Te lo taglio Col piede lì Te lo taglio Perché col piede Sei sul sasso così Dai perché non Perché è più forte Non è venuto Dai cazzarola Vai Quello ci sta Sì sì Cazzo ma scaricalo Eh ma è di male Eh ma anche lui Cazzo mettete i piedi Anche nelle zone Le gare Fate così Porco cane Dei posti semplici Figaro Guardalo Stai Poi passate sotto al sasso Se tu passi sopra al sasso Guarda dove lui Sopra lì La raddrizzi tutta E chiudi questa meglio Invece se passi sotto Fai meglio quella lì Ma poi devi provi largo E devi mettere il piede Per forza Gli ho già detto anche a lui Vediamo Vediamo se la fa giusta Sopra il sasso Non la tagli più così Guarda dove Guarda dove ti è passato il dietro Il dietro è passato qua Se tu passi sopra il coso Il dietro ti viene qua Per forza Però se passo lì In contavanti Il dietro mi passa più alto Ancora Meglio Ma ti raddrizzi la cosa E chiudi Invece così Fai bene questa Ti ritrovi là E non la chiudi più Non la chiudi più Anche Stefano Gira Gigio Gira Bravo Vieni là Così Bravo Bravo Gigio Vedi bravo Perfetto Bravo Sopra il sasso Bravo Non l'hai neanche guardato Il sasso Fa niente Quello Ah Tu sei passato sopra Allora loro passano tutti sotto E canano la seconda curva Al contrario Avanti